Appuntamento da Old Wild West È meraviglioso trovare rifugio in questo saloon. L'atmosfera della frontiera ti accoglie ogni giorno. Mani esperte dei nostri cuochi, una griglia incandescente, i migliori tagli di carne argentina e una botte di allegria per tutti. Gli hamburger Old Wild West sono circondati da patatine croccanti e fumanti. Entra e rilassati. Qui i duelli si svolgono solo a colpi di forchetta e se scarichi l'app per avere sempre con te la carta fedeltà potrai fare razzia di premi e vantaggi. Old Wild West, lo sai gringo, c'è solo un posto così.